Guarda scema, che io non mi sono accoppiato. Perché sono singile. Ma... Guarda. Tengo pure un stennino da singile. Questo è vero, eh? Monoporzione. Non so là perché si sta cagno, no? No, perché sono singile. Ma... E poi, a me non mi stanno a caschi i capelli. Mi sta a crescere la fronte. E poi... Mi... La colpa è due Covid. Ah, ma la colpa è due. Sì, perché io sto spettacolo lo tenevo fa due anni fa e tenevo più capelli. Ah, beh. E poi se proprio volevamo dirla tutta. Beh, dilla, va. Così. Io non è che so bello, però son tipo. Sì, mi sei calino pure i cazzoni. Tu! Tu saresti in tipo. Certo. E beh, sei un tipo proprio sfacciato. È roba che sei più brutto del dispiacere. Ma hanno detto che quando eri piccolo, mamma, da te sbieva con un bastone all'altra camera per non guardarti e mettisi paura. Mazze le brucela, però te ragione. Vedi, Romuà, tu non è che sei brutto, figlio, però che li belli non sono fatti come te. Con due lingue come le vostre, ci voglia proprio un porto d'arme e non so manco si basta. Sì, che vero, cammina va. Dico piuttosto, perché ti sei facciato? Te sta picciano? Ma fatta fa ammazzava, adesso mi sono venuto a stendere due pezzetti pure io. E com'è che stora? Com'è? Per colpa della zanzara... Tigre! Antolio! Non sa parlare! C'è indovina, oh! Ma chi se sta invecchiato comunque? Ma che non lo vede? Voi non lo sapete, ma l'altra notte hanno fatto... Come si dice? A disinfezione! Oh, vedi che non sa parlare! Mamma mia, ma non è che non sa parlare, non lo sa proprio quello che dice! Dislessico, puro isso! Vabbè, sì, a disinfezione, sempre per colpa della zanzaraccia! Incidenti, oh! Ma vorresti dire che... Che lo tenevi di prima, allora andiamo bene! Cazzo, lo tenevi prima, andiamo bene! Noi andiamo avanti così! Che una zanzara l'ha zozzato tutti i panni! E fammi parlava di corsa! Capra, esagerazione! Sì, pure che te ci fosse fatto un bisogno, è sempre la zanzara, mica in condone. Certo, io però ho detto che è per colpa della zanzara, no, che è stata essa, capito? Allora spieghi te bene. E mo lo spiego. L'altra notte hanno fatto la disinfezione. Sempre per colpa della zanzaraccia, capito? Che c'entra? Io... E mo te lo dico, fammi parlare. Di. Ma che ti arriva in San Pedalino? Ma io dopo sempre sbagliati, non lo so che fine fanno. Oh, dimmi, racconta. Allora la bomba. L'allero. È dura, queste due è dura. Era l'altro pomeriggio, ero fatto tutto bucato, bello bebè. Era presto, allora dico, sai che c'è, poi me ne vado un po' all'osteria. Dico, bucato lo faccio un stenno dopo. E all'osteria rinfresca un po' cannacci, tanto certo, sanno mai. Ma chi sono mai? Rientrato, ho mangiato, poi mi sono messo a vedere un po' di televisione perché c'erano certe belle creature. Ma che ci fa tu con queste creature? Ah, vai a cantare Maria! Romuà, a te te ci avevo pifferai un magico ormai. Vabbè, sono mangiato. Poi sono tu un bagno perché te ne aveva fangoccio d'acqua. D'acqua, Romuà? Con quello che te bevi, mi sa che d'acqua ce n'era ben poca. Vabbè, sono tu un bagno, lasciamo perdere a fare che. Sono fatto. Poi quando stai vesci, ho visto se chiudi i panni, dico fammi ste. Certo. Mi sono messo là, mi sono steso tutto bebè. Ero quasi finito, a un certo punto ti sento un rumoraccio. Te vedo passare una mezza specie di macchina da guerra. Con un cannone reto che spariva di più che non te dico. Mio. Sono fatto un tempo a scappare. Ma piatto pieno. Sono io per terra lungo, lesso. Come quello che do zolfi passa lì. Uguale. Sono rimasto là sbracato una decina di minuti, poi mi sono rialzato. Eri ringalluzzito. Beh,
Sono venuto giù un'altra volta, sono cascato dentro la vasca, sono rimasto a dormire là tutta la notte, la mattina mi sono svegliato che pareva che mi era battellato un capo. Rimorchio con tutti i fratelli! Porca miseria! Certo, ce potevi pure rimane! Sì, sono dei fibra ribusta io. Oh. Certo sta si vista. Ma proprio brutta. Però la colpa è la tia! Sei un pensiero io che non era colpa mia. Dai, sentiamo, super chiaro. Certo che la colpa è la tia. Perché se sapevi che stavi a fare la disinfezione, ci hai tenuto a stare più attente. Vabbè. E che intempici mai per te? Di. Che sta brutta le mazzela, ma quando te ragione, Che sa, vedi che? Sì, ma sì. Che sei la cria del cervello che ti tu. Perché tu una cria di. È come pallocchelle di tombola stronzi, ecco tu una pallocca così. Ha parlato. Ma te pare che si sapeva che gli stavino a dare disinfezione, sei arrivato a picciare a faccia. Vabbè. Comunque mo ti ripeto, brucia le mazzela, ma quando te raggiù, Che sto succede? Perché non te picci mai per te? Oh! Ha parlato a discrezione! Ecco, mo te, mo vai, fammi di te sotto, te vai a cambi uno, me ci muo campanello, te ce levo io la lettera e ci scrivo discrezione. Oh, comunque sia, ormai è ita. Infatti, però i panni mi salino un puzzolino di gomma di tittine e mo' sono tenuti a rilavare e mo' sto ristendo. Certo, potrei dire che non sono puliti sti panni. Certo. Davvero? Saranno diventati trasparenti? E comunque. Puro io l'altro giorno me son messa una paura che non si sa. A ti c'è qualcosa su monnette che te paura? Vedi quando fa così. Ma con ti manco Putin ce la può fare. Vedi quando fa così. Non mi stupisci però quando te raggiù Che la nata ha parlato. Quando fa così sei più stronzo del solito. Anni mi si è gelato sangue. Madonna ervi, e che si è visto? Che ha visto? E mo dico, di, e chi ne narra? Ha visto che muove pure le strade e passa che la mezza specie di sciaraballa a quattro ruote? Beh, io sapevo. Beh, io no, perché io a che l'ora dormo. La mucca fregna dorme, no? La gente a lavorare sta dorme. Che la mattina mi ero sviata presto. Ecco pedale, ve. Un compagno sì. Sa troppo, stava proprio sotto la loggia mia. Tutto un tratto mi è arrivata una fiorata d'aria calda con polvere che non te dico. Che poi io so pure allergica. Mi è toccato richiudere tutto e rientrare. Perché se te salissi messa paura? E fammi finire, mo vengo a solo. Allora dico, mo me rifaccio, faccio due strillacci di me in fuoco. Tutto un tratto sarza un polvere che confonde tutta la situazione. Oh, si vede e non si vede. Dall'immezzo quanto ti spunta un coso brutto! Come nel lungo, come la pila di squalo! Madonna! E che animale era? E non era un animale, era un naso dell'assessore coso, lo sapete? Non sapevo, sapevo sì? Chillu che si era nato pecora, mo magneva! Come si è capito? Chillu nuvo, manco in vita a cena! Che quando che sta a tavola, si te dice di no, sparecchia! Ora. Comunque te poteva pure piano sciocco. No, e comunque c'è sta niente da fare. Da quando a Genzano hanno levato i scopini comunali ci siamo rimesso d'immagine. A me mi sa che ci sei rimesso pure le quattro cose. Comunque che raggiosa, tenessimo un gruppo di scopini. Non li chiede a chiamare scopini. Che se incazzino, si chiamino operatori ecologici. Senti Romuà, chiamili come te pare, ma tenessimo un gruppo di scopiri che potevino gli affare fotomodelli. Bene, da Piero Angela a Quarche. E coso là comunque tenessimo coso, chi luce un vichievino tutti i comuni. Chi è? Oddio, come ne dicevino? Coso, chi lo bello moracchione. Toto ne dicevino. Piacere, cocchillo mascagno nero sempre tutto scrinato. Solo isso, guarda. E poi, oh, con che classe dovreva che la scopa. Era fatto proprio per guardare. Voi non lo sapete, ma su di isso ci volevano fare un firme di spie. Da che? Non ho saputo che niente. E non ho già trovato pure un titolo.
Toto 007, uno scopino al servizio di sua maestà. Ma perché proprio di spie, beh? Perché teneva più trucchi del James Bond. E che trucchi teneva? Sì, spegneva un bottone e spunteva un pettine dalla scopa. Ne spingeva l'altro e ne sarseva un specchio di un caretto. E la leggenda dice... Che dice la leggenda? Che la dice? La leggenda dice che dentro un secondo secchio ci teneva una postazione da barbiere completa, di lavandino e de fono. Che tempi, oh! E facciamo un po' di dettaglio. Eh sì, belli tempi, sì. Sì, belli tempi. Comunque, ve ne tengo da dine una, ma non tenete da dire a nessuno, mi ricomando. Ah, è il segreto. Le posso fidà? Che? Oh, se può fidà. Vedi che con me può stare tranquilla, io sono una tomba, A me, quando le cose mi dicono, mentre non capo, mi si sigillino proprio, ne escino più. Se tu muovi di fra 10 minuti, io non saccio niente. Voglio proprio vedere. Dico, voi siete saputo di coso? Che coso? Sì, è coso. Coso, non sapete? Non sappiamo, no? Non sappiamo, no? Chi è. Coso, dici? Oddio, come posso spiegare? Chillo che sta sempre insieme con spicca sarcicce? No, io che sono un saccio, sa. Spicca sarcicce. Oddio, che altro ve posso dire? Beh, dice qualcosa, fino a Tammoncio si dite un cazzo. Sono solo cosa? Chillo che sta sempre con Peppe? Ma chi Peppe? Madonna, Ervin! E quanti Peppe sa? E Peppe ce ne stanno tanti. Peppe è un nepote di Mucco di Pippa. Un cugino di faccia da cazzo, non sa! Senti sì che indicazioni che da manco cocco un matto, manco isso! Mamma. Solo è sacro! Mamma! Oh, e anche io chi non mi poco ce fa! E ma sapete tutto voi! Facetemi pensare! Di! Che la tengo! Chi lui che sta sempre lì da metò! E poi Bobby, Tobi, sto bagna pure da biferò! E porta le scarpe a risolata rigatò. Così chi è nuovo siamo capito, ma siamo fatto proprio una bella rima. Che ragione. Pillu che te che la moglie che pare tutta essa. Ma gen sanno tutte le mogli parino tutte esse. Puro che sia del Dio. Puro che sia vero. Dai, no. Dovete fare capire che la capita denanzi a me, Laura, con la moglie di un cammello, di un cavallo. Te ci fai vedere. Comunque, ma aspetta un po'. Dì. Io so capita, io so capita. Che lucetta che la moglie che va sempre in giro tutta spettoriata, con quelli pendenti ai re. Che lu pelu roscio. Oh, vedi, pelu roscio. Brava. 3 ore per capire una, oh. Pelu roscio. Al secolo Luigi Rossi, abita a via d'un Cormareccio 13, è una casa a 2 piani ma un secondo piano è ancora da condonare. Ha ordinato le finestre ma ancora non mi sono arrivate, è un vetro rotto alla finestra di un bagno, e ha 2 figli, uno di 21 e uno di una femmina di 24 che vanno a Belletti, uno va all'agrario e uno va all'artistica. Poi da moglie, sì, che la vita tutti i denti brutti, pare gli hanno tirati con la fressa. Sì, è una macchina di una ritmo Bordeaux, targata... La targa a Mario, no, comunque non usaccio per niente, chi è? Una fortuna che non usarono, perché se io sapevo, sapevi pure quanti peli ho culo tenere. Giusto. Comunque ha visto la finuzza del ricapezzato. Sì, vabbè, ma che ha fatto? Davvero? Di? Che sarà fatto? Oh. Ha fatto piccolo un piccio. Dice che l'hanno visto esci da casa dell'amico Sio. Cosa, sapete? Ecco qua, ora ricominciamo. Dai, va. Dai, va. Ricominciamo, come sapete. Ricominciamo con cosa? Ora ricominciamo. Vabbè, ma che c'è state, ma? Davvero, che gli hai da rubare qualcosa? A me mi sarò muovendo.
che più che niente tu ruba qualcosa. Niente tu allogra qualcosa! Perché è sincera! Ma la moglie sì! Ammazza che anima di messalina che è stata, ricomanda, è proprio buona! Sì, dice che era l'altro giorno, un torno alla mezza! E dice che se gli aveva dato pure le chiavi di casa! E come dico io, è proprio messalina! Ammazza, Vangelo, tutta spettoriata, sì? E senti un po', e un marito, dico, che dice? Che dice un marito, è sempre stata tutta contenta. Solo che pare che da un po' di tempo, così sempre un po' di marte capocci. Voi lo sapete beh, io non mi impiccio mai. Senti che spazzatoggi, io. Pallocone. D'altronde la chiamino discrezione. Oh, come no, sapevamo che tu non ti impicci mai. Niente, che tu proprio non ti impicci mai. Gira e gira saranno ladri che ti vengono a cercare a casa per il contatto di cazzi, sì. Ervira, a me mi sa che Covid ha tirato da un capo. Senti che lingua zozza che! Ma quale lingua zozza? La lingua zozza? Questa è la sacrosanta verità! Yolanda, tu sai tutto di tutti! E che è lo che non sa? Ton denti! La verità! Sì, sì! La verità! A tia de verità! Che sei più bugiarda de bavetta quando non vedi! Ti va! Carmiti, Gesù, Carmiti! E tu Yolanda la su, madonna mia. Figurite, perché ella? A me romo a insinuazioni non mi sfiorino per niente. Ne chiama insinuazioni? E va a morire ammazzata stasera! Chi è sta androndra che si apre, sta palonta! Sì, sì. Accade. Sì. Cosa? Tu scherzi? Sì. Vedi che si vengono lì, e ti appo questi quattro zeppi che ti è capo, te strucino per tutte le scale! Mammalina, no vedi che per la paura mi sta tremando l'orlo d'uzzinate! Ti è qua che mi ti attacca all'anima, te pelo come un pollo, sta bavosa zozza! Tu senti carbagia! Tu senti sta farabutta carbagia che porta! Dico, vedi che io te la tiro, io te la tiro da molletta, corpo. Ma falla venire di vattine dentro sta trucibarda! Insiste! Ma gli do una manata per le labbra e gliela faccio come putracchio! Che sta dall'ordine, io! Tu a me mi sta dall'ordine! Bella di casa, tu a me l'ordine non mi dà manco per niente, io rimano qua tutta la sera! E rimani a fare bella statuina! Anzi, lo sa che te dico, Che io più baracca e burattini e me ne vaglio dentro! Così capito! Così, cazzi, mi manco ti racconto più! Andalina! Sa che pena, Roma! Che sa se pensa che io senza testa rimano a rete? Ma tessi almeno sta pupazza! Me ne vaglio dentro pure io, va! Così ti impicci più di cazzi che nessuno tu! Che bestie, Ne voglio manco come battocchio alla porta! Solo che muovo! Come va a finire sta Drin! Vabbè, ma un vento. Chi è? Siamo là! Siamo! Che dici? Se aspetta, lì all'osteria, ecco, per essere un boccetto di vino. Mi venga a mettere le scarpe, ecco, fa. Dai, le do una mano. Che è successo? Te ne tengo da dire una. Davvero? Che? Però è in segreto uno di arrivi a nessuno. Tranquillo, qua rimane, tutto qua dentro rimane. O si saputa da Cosu. Cosu? Cosu chi? Non sa Cosu, che va sempre in giro con spicca sarcicce. Usa, no, cosa? No, quello che è cosa? Madonna, non lo so, cosa?